oh ma un air drop gigante si vola andiamo da chiedere la roi eccolo bellino però no non c'è quel balletto no che palla non c'è il balletto ma cos'è sto balletto ora è più stravello perché c'ho i colicini tutto questo meta sta aprendo gli air drop cosa ci sono dentro gli air drop un cubetto o per ora sembra mi sembra soltanto un concerto di quelli stupidini in creativa però non si sa mai non è male la musica che fa vediamo se ci sono altri mida oddio ci sono un di mida anche qui ma è più di mida eh qui nei file di gioco c'è il suo preset ah c'è un mida anche lì è più di mida oddio c'è un mida nel tetto lo voglio fammelo vedere guardalo guarda il mida no non c'è il mido cazzo è il mida oddio ma posso andare a... oh ragazzi è Napoli e Genova bellissimo c'è un filmatino bello è in quattro terzi però che tra l'altro fa cagare come rappresentazione oddio dove siamo cos'è l'agenzia di mida ciao bello ma ma fra c'è un... qui potrebbe starci un arghile stra bello sarebbe assurdo assurdo oddio fanculo c'è un martello ma sono un feritutto il mio è d'oro il mio è d'oro e mi sa che l'ho fatto anche sai oddio stra bello c'è un martello spacchiamo tutto fia fanculo la pulizia mi sento che mi si ingrandisce il mostiere ok eccomi tu oh ragazzi scende che c'è la merda oddio c'è un l'amore nella capsula oh a me piace un botto è figo vabbè un'operazione? si fa un'operazione? sta in operazione? WTF no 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 io sono con... ok ci siamo tutti raga dove siamo finiti? no io ci sono eh oddio non c'è zuppa oh si c'è zuppa raga eccoti non mi vedevo ma? oh cazzo no ma mi segue? ma raga non ti segue oh cazzo si ci si segui ci si segui qui dabei ragà ce l'ho le culo ragà ce lho le culo ragà ce lho le culo ok no vai vai si fa di parkour adesso ma devi andarsi di parkour se no muori ma dove cazzo siete voi via vai dentro dei folli come giratti ragazzi aspettate mi sono rimasta indietro ragazzi c'è la peste lì arrivo oh cazzo ma ci tira le foibe cos'è che ci tira? le foibe ok sfuggi a rave io sono su un ascensore raga non so dove siete voi no no raga ho perso la strada ho perso la via eh raga io non mi vedo però io sono su un ascensore da solo no sono morta e mo? e responi non sono l'unica c'è anche matt e ma siete morti tutti? tutti morti no ma dai dai non è possibile che succede? ok eccoci king e poi io sono su un ascensore raga king perchè siamo chiusi nelle stanze? eh no siamo su un ascensore no ma questo è il balletto di strei strabello non ce l'ho? no non ce l'ho no no non ce l'ho E' un po' di farlo Niente Oh sì, di faiate le robe Nel Cine Oh, zuppa, zuppa, zuppa Oh Guarda Ui, guarda Il cazzo ha sopravvalutato No, non cadete ragazzi, siete morti Se cadete Non è, sei morta, scommetto No Eh, basta Ragazzi siete Guarda, guarda Troppo semplice Rimola Dovemmo andare? Possiamo andare sopra No, infatti Oh Gio, che cazzo è sta roba Ok, ragazzi, ragazzi Questa trebiscotta Mi sto cagando in mano, ragazzi Questa trebiscotta, ragazzi Questa trebiscotta Eh, pali, c'è trebiscotta Che c'è trebiscotta? Che c'è trebiscotta? Che c'è trebiscotta? Oddio Fermo lì, stronzo di merda Ma ti chiamiamo già Org2 Ma io posso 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 Ma non mi fa danno Cazzo, sto muovendo È strabello, cazzo Org2 Mi sta sperando Mi sta sperando I cani di maledetti Nel culo Spaculo Porco Dio Raga, aiutatemi Ok, no Mi ha ritirato Quanta vita ha, cazzo Può succederti qualcosa Cazzo No, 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 no Più un copyright di quelli Con questo concerto Però, per, sti cazzi Però, non mi ha fatto Oh, cazzo È esploso Cazzo Ok, no, non è esploso Sto cazzo che è esploso Che sta facendo? Io gli sparo nel buco del culo Vabbè, vabbè Spariamo nel buco del culo Oh, dei lupi Sparate i lupi I lupi, molti lupi Travelli, sti lupi Porca troia Ma ti fa danno la roba Che sparo Sparare Cazzo, c'è dei lupi E no, raga, sono morto Raga, salvatevi Sono morto, raga Raga, salvatevi Dopo dove cazzo sei? No, dopo un po' si ritira su Sì, ma che cazzo è sto cazzo di lupi Ma quanta vita? Io sono tipo 2000 di vita Porca troia Oh, c'è un mila E' morto? E' morto, c'è un mila anche lì, si è morto E' morto, morto Sto spandoti in un lupo normale Oh, c'è un mila anche lì, si è morto Finito Già Che merda che banino le pallacce Oh, cazzo Oh, cazzo Imperfect, raga Siamo imperfect Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Questa roba I paloni Ci sono i paloni Oddio Stranger Things Ragazzi, il sottosopra mi vuole Il sottosopra Guarda, c'è il mila Guarda la mila Eccolo Musso all'in bocca Che bello, raga Ladovia, no Bro, bro Ladovia, no Strabello Aspetta, sto caricando ancora E' l'after party, questo? Non è carino Non è male Ma questo è l'after party Tu vuoi fare le missioni qui, mi so Della after party, sì Di sfuggire al mostro E di toccare di fare il concerto No, ma è finito così l'after party Niente di che Ma questo qua è Justin Bieber No, forse no Non è giusto Ma c'è gente a caso Ma c'è mila lì Tra l'altro Quanto l'ho lì? Eccomi King Cazzo Vabbè, la gente è tutta mossa Extra bello Sì, sì, corto ma intenso E' quello che direi anche Comunque Quanto sta luce mi appunto Vabbè, raga, io direi che La live si continua Però per chi E' su E' su nel video Ragazzi Ci vediamo alla prossima Esperienza musicale di Fortnite Podesemente E niente, raga Ci becchiamo In un prossimo video Tutti quanti